Stiamo parlando dei lavori negli spazi confinati, che come sappiamo sono estremamente pericolosi. Il legislatore nel DPR 177 ha previsto la figura del rappresentante del datore di lavoro negli spazi confinati, che ha un compito, vedremo, di supervisione, di sorveglianza di queste attività. Il DPR 177 e il ruolo di rappresentante si applica solo nel caso in cui c'è una situazione di appalto. Il ruolo di rappresentante è quello di vigilare in funzione di indirizzo e coordinamento. Di conseguenza il ruolo fondamentale del rappresentante è quello di gestione, di coordinamento delle attività svolte dai lavoratori impiegati. È consigliabile che il conferimento dell'incarico venga dato per iscritto e quindi vengano specificati tutti i compiti che il datore di lavoro assegni appunto al rappresentante. Nell'ipotesi in cui il datore di lavoro non designi il rappresentante, sarà lui responsabile di tutte le attività di coordinamento e di verifica nell'esecuzione dei lavori. Il DPR 177 prescrive in termini generali che debba essere svolta una formazione e da parte degli addetti ai lavori e da parte del rappresentante del datore di lavoro alle attività negli spazi confinati. Riteniamo che il rappresentante debba aver provato cosa vuol dire accedere ad uno spazio confinato, anche se poi il più delle volte lui effettivamente non svolge il lavoro.